Davanti a quasi 26.000 spettatori, il Bari cede 2-0 al Palermo nell'ultima di campionato. Un K.O. in dolore che non rovina la festa di un San Nicola che ha vissuto un evento piuttosto che una partita di calcio. DJZ, sfilata di autodepoca, esibizione della bandita a fine primo tempo e premiazione dopo il mini concerto di Gaia Gentile che ha cantato We Are The Champion al termine dei 90 minuti. Il presidente Ghirelli rende merito alla vincitrice del girone C di Serie C che ora disputerà la Supercoppa con Modena e Sud Tirol. In cronaca nel 4-3-1-2 di Mignani tornano Mazzotta, Terranova e botta dal primo minuto in attacco che Dira e Antenucci dall'altra parte Valente, Fellè e Floriano a supporto di Brunori. Al venticinquesimo il vantaggio rosa-nero, punizione dalla destra, sfera che arriva all'ex di turno Floriano che da sinistra lascia partire un tiro di incrociare con il Mancino che batte l'incolpevole Frattali. Al quarantatresimo Bari ad un passo dal pari, percussione di Mazzotta, attraversione da sinistra che scavone di prima intenzione, indirizza di poco fuori. Al tredicesimo della ripresa il raddoppio dei siciliani, calcio di punizione battuto da Dalloglio, mani di botta e tiro dal dischetto che Brunori spedisce alle spalle di Frattali che aveva comunque intuito. Girandola di cambi finali, Massolo salva su Malamo al 69esimo e su Antenucci al 78esimo. Finisce 2-0 per il Palermo, ma la gara è solo un contorno. Lo show finale, con i discorsi del sindaco De Caro che ha chiesto l'Europa, del presidente De Laurenti, se il tifo incessante della Curva Nord valgono il prezzo del biglietto.